Scrosci d'acqua bagnano il cielo d'un marzo incerto. Il sussurro d'un raggio di sole bisbiglia i vetri d'una finestra. Il merlo canta cercando l'amata. Rosse gemme s'aprono alla vita. Suona nella fresca aria del mattino una campana a ricordare un giorno di festa. Zampilla lenta una fontanella e il ticchettio suo compagnia tiene a due passerotti che a essa s'abbeverano. Distese di fiori confusi tra gialle tonalità e verdi erbette si mischiano a gradevoli essenze di camomilla. Si irradia nel cielo un dolce profumo. Tutto invade e anche l'anima si inchina al suo passaggio. Viene primavera a portar calore dove un tempo le matite si intingevano di grigi inchiostri. Sboccia fra le pieghe del cuore una meraviglia nuova. Su di un pietroso muretto una volpe si siede a rimirare e poi uno scoiattolino, una lumachina curiosa si ferma e un bruco s'arrampica su un piccolo rametto per veder meglio. Arrivano poi rondini e uccellini ed ecco sorger nello stupore di tutti innanzi agli occhi del mondo soave creatura a cui Dio donò il nome di donna.